La comunità del cibo delle Prealpi e delle Dolomiti Bellunesi è un'esperienza a cui come istituto abbiamo aderito con convinzione fino dall'inizio. Lo affronteremo oggi in questo momento di confronto. In particolare il contributo che vorremmo dare come istituto è nell'approfondire i rapporti che questa comunità del cibo, che è sostanzialmente un'alleanza fra produttori, consumatori ed intermediari per valorizzare le produzioni locali della montagna bellunese, noi vorremmo approfondire soprattutto gli aspetti collegati alla sostenibilità agricola, ambientale. In particolare vorremmo dire quanto sostenibile vuole essere, quanto riuscirà ad intercettare questa nuova prospettiva che coniuga la salvaguardia dell'ambiente e del nostro territorio, della nostra terra, con gli obiettivi specifici di una comunità del cibo che è l'alimentazione che fa riferimento, come abbiamo detto, alla tradizione e alla biodiversità agraria. Oggi è mia cura presentarvi alcuni formaggi del territorio bellunese, prodotto che ha sempre rappresentato l'economia zootecnica della provincia di Belluno. Alcuni formaggi dell'azienda e della latteria di Valmorel e di Camolino. Presenteremo dei formaggi a latte crudo, intero, accompagnati con del miele DOP delle Dolomiti Bellunesi. Sia Slow Food Belluno che la mia azienda fanno parte della costituenda comunità del cibo. E perché Slow Food nella comunità del cibo? Perché vogliamo rappresentare la voce del consumatore, ma non di tutti i consumatori, del consumatore attento, del consumatore consapevole, del consumatore che riconosce il valore della biodiversità, perché biodiversità vuol dire varietà di gusti, biodiversità vuol dire il piacere di cose sempre nuove. Una delle azioni di Slow Food è proprio sull'educazione al gusto, abituare, insegnare alla gente a riconoscere e ad apprezzare i gusti diversi e riconoscere quindi che per avere gusti diversi c'è bisogno di tributare il giusto peso a chi questi gusti diversi e che ci danno così piacere permette, ovvero all'agricoltore, soprattutto all'agricoltore piccolo che essendo piccolo riesce a dedicarsi a queste colture marginali che su grande scala non potranno mai essere commodities e quindi potranno vivere soltanto se associate a delle relazioni tra persone, al piacere della convivialità che è quello che noi vogliamo portare dietro. Noi partiamo dall'idea del valore che ha la biodiversità nel settore agroalimentare. La biodiversità è uno dei pilastri per garantire da un lato sicurezza alimentare, dall'altro per garantire resilienza ai sistemi. Questi sono grandi temi che sono affrontati anche dall'evoluzione delle politiche comunitarie. Ricordo una fra tutte la Farm to Fork Strategy, che dovrebbe guidare lo sviluppo del settore agricolo nei prossimi anni, che richiama in maniera molto forte l'attenzione alla biodiversità, alla resilienza, alla sostenibilità dei sistemi produttivi. Nell'ambito della comunità del cibo Prealpi e Dolomiti Bellunesi noi cercheremo di portare l'esperienza maturata in questi anni con vari progetti di ricerca. In particolare ci occuperemo di trasferire i risultati e le innovazioni proposte con i vari progetti e ci occuperemo anche di dare un supporto alla formazione degli operatori, con l'obiettivo finale che è quello di dare valore aggiunto per le filiere tipiche del territorio interessato da questa comunità del cibo.